La passerella candida a lunghi strascichi con la sua immagine e il trasformista Jared Leto vestito da Chopin, la sua amatissima gatta ereditiera. Il Met Gala di New York celebra il genio di Karl Lagerfeld con l'annuale mostra del Costum Institute in questo 2023 dedicata al suo incredibile genio. Il titolo Karl Lagerfeld è Line of Beauty. Aprila il 5 maggio al pubblico, curata da Andrew Bolton, è un viaggio che racconta il creativo conosciuto per il suo lavoro, ma parla anche dell'uomo e delle sue passioni. E allora la passerella e gli ospiti hanno cercato di rendere omaggio alla sua incredibile creatività, regista e madrina della serata inaugurale, come sempre, Anna Wintour. E qualcuno dice che questa notte sia più che mai ancora un simbolo del suo potere. Tutto si gioca tra il tappeto e la scalinata, tra le urla dei fotografi e davanti ai flash, un solo credo, stupire. Tanto bianco e nero, come piaceva al Kaiser della moda, o abiti candidi e lustrini, come per la bella Penelope Cruz. Kim Kardashian c'era, anche se in forse fino all'ultimo, ricoperta di perle, mentre fotografatissima la sorella Kendall Jenner in costume e alte zeppe. Salma Hayek, rosso fuoco accanto al marito François Pinot, patron del gruppo Kering, Rihanna con guanti e cappuccio ricoperto di cameglie e il fiore simbolo del lavoro di Karl Hagerfeld. Bianco candido anche per Anne Hathaway, mentre il rosa e nero per Jennifer Lopez e ancora il color cipra per Nicole Kidman. Cara Della Vigne ha improvvisato un semispogliarello, sobria Carla Bruni e in gran forma la brasiliana Giselle Burken. Abiti dedicati dalle grandi maison al genio di Lagerfeld e un elogio ai suoi pezzi vintage, come Dua Lipa in bianco e nero 1995 e il Sari del 2010 indossato da Naomi Campbell.